hop, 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 hop to the top slip and slide and ride the rhythm jump and hop until we drop and start again ti ricordi che anche noi più o meno a quell'età pregavamo tutto l'anno di cavar c'è la scommetto che sulla terra le figlie non le scrittano mai nella vita vanno in fretta ad imparare ciao ragazzi grazie di essere qui con me oggi oggi voglio fare un video che vi ho promesso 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 nel video dei preferiti del mese e si tratta appunto di un video in cui andrò a sussurrare delle canzoni non sarà proprio cantato diciamo che sarà un sussurro ritmato lo sentirete subito comunque ho selezionato per voi tre, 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 tre canzoni e due sono disney, una in un cartone e una di un film una in inglese e due sono in italiano e una degli otto tre adesso vi dico quali la prima è di high school musical e ve la tengo per prima perchè secondo me è una canzoncina di un po' del cavolo però è davvero tanto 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 triggerosa come direbbe Fiorella com'è? top bob to the top mi sembra è tutta una B, una D bob to the top ed è di charbie, è cantata da charbie nel primo film la seconda è degli 883 la lunga estate è caldissima e la terza è la sirenetta come vorrei la prima sarà leggermente più lenta del normale perchè voglio un po' accentuare le parole ok sono molto emozionata per questo video se vi piace questo format fatemelo sapere con un mi piace e scrivetemi nei commenti qui sotto magari delle canzoni che vorreste sentire cantate e vi ricordo che ieri è uscito un video che doveva uscire mercoledì molto lungo quindi andate a recuperare anche quello se ve lo siete persi ok quindi è uscito un video giovedì e venerdì questa settimana cominciamo subito leggo dal cellulare ok i believe in dreaming can show them for the stars baby to be number one you got the wrist above kicking and scratching grounding on my best anything is tips time to relax work I'll test up everyday get up up the competition blow them all away ok caliente suave yeah we're going up pop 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 to the top slip and slide and ride the rhythm jump up until we drop and start again sip sap sap flop like a mop scoot around the corner move it to the group and music stop move it to the group and music stop pop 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 to the top don't ever stop pop to the top pop to the top gimme gimme shimmy shimmy shake some booty turn around flash a smile in the direction show some muscle to the last yeah we're going up pop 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 to the top wipe away your inhibition stop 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 to the ramp and start yourself pop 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 straight to the top we're going for the glory we'll keep stepping on and we'll just stop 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 pop pop delivery to the top pop pop do the top do the do the e non è, non è bellissima c'è proprio tutto pop do the top pop do the top do the top pop do the top non se la trovo così adatta e questa era la prima canzone la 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 seconda facciamo la lunga estate caldissima ci siamo ho dato tre un grande classico una delle mie canzoni preferite e direi che anche abbastanza temo ok i tavoli nell'aperto il suono quasi distorto del mega misti da dentro la radio frida che intanto e sembra di essere al mare che neanche più le zanzare sembrano far sentire ci avranno altro da fare con tutte queste gambe che si ripropongono dopo quasi un anno che si nasconde vanno sotto strati per proteggersi dal freddo come va bentornate in libertà questo senso di festa che vuole e che va sopra tutta la città nella lunga estate caldissima questo senso di vita che scende e che va dentro fino all'anima dentro fino all'anima nella lunga estate caldissima le cambiere saurite tutte le sedi cupate le chiacchiere così urlate l'odore intenso di estate l'odore intenso di estate di voi che non ordinato il freddo dimenticato tutto il pizzare riempito di digiscutere il moto e questa sera finalmente ricompaiono e questa sera le lute dell'inverno si risvegliano riprendendosi la spatola e il vento come va bentornate in libertà questo senso di festa che vuole e che va sopra tutta la città nella lunga estate caldissima questo senso di vita che scende e che va dentro fino all'anima nella lunga estate caldissima le coppie meno scoppiate le facce più rilassate le compagnie ritrovate il suono delle risate studenti senza menate le scuole sono finite vacanze tanto sognate e finalmente arrivate ti ricordi che anche noi più o meno a quell'età pregavamo tutto l'anno di cavarcella e arrivaste questa gioia tanto attesa come va bentornate in libertà questo senso di festa che vuole e che va sopra tutta la città nella lunga estate caldissima come va mi fa non piacere questa canzone non lo capisco proprio ok la terza canzone è appunto come vorrei della sirenetta anche qui io l'adoro io adoro questo cartone il mio preferito è insieme a Mulan penso e e niente non potevo non metterlo però ho cercato di mettere anche una canzone non disney o una canzone in inglese un po' per variare per incontrare un po' tutti i gusti ok fatemi riprendere un attimo un piatto che si fa fatica a coprire questo tipo di video sicuro se sentirete un po' di spiaccicamenti ho la svega sui miei piedi che mi ha seguito tipo questi ok guardati un po' quello che ho è una raccolta preziosa e lo so vi sembrerà che io sia una che ha tutto ormai che tesori che rinchezze chi mai al mondo ne ha quanto me se guardi intorno dirai oh che meraviglia ho le cose più strane e curiose non ho nulla da desiderare vogliono come si chiama io ne ho venti ma lassù cosa mai ci sarà impararei tutto ce lo so vorrei provare anche a ballare camminare su quei come si chiamano? piedi con le mie penne no si può fare fuori le gambe per saltare andare a spasso per la come si dice strada vedrai anche io ho la gente che al sole sempre sta come vorrei essere lì senza un perché in libertà come vorrei poter uscire fuori dall'acqua e pagherei per stare un po' straia dal sole scommetto che sulla terra le figlie non le sgridano mai nella vita vanno in fretta ad impararti se ne incantare conosca ogni risposta ciò che chiedi crusi un fuoco e sai perché? come si dice? brucia ma un giorno anch'io se mai potrò esplorerò ora arriva lassù fuori dal mare come vorrei vivere là quasi quasi vi faccio anche un in fondo al mare sapete? bonus in fondo al mare anche questa l'ascolto mi mette di un buon umore ma di un buon umore incredibile ok le aiche del tuo vicino ti sembrano più verdi sai? vorresti andare sulla terra non sai che che sbaglio fai se poi ti guardassi intorno vedresti che il nostro mare è pieno di meraviglie che altro tu vuoi di più in fondo al mare in fondo al mare tutto è bagnato è molto meglio credi a me che quelli che scoppano sotto quel sole spengono mentre con nuoto ce la spassiamo in fondo al mare qua giù tutti sono allegri guizzando di qua e di là invece sulla terra il pesce è triste è assai rinchiuso in una buzza che brutto destino avrà se l'uomo verrà un po' fame il pesce si babberà oh no in fondo al mare in fondo al mare nessuno ci brince oggi cucina in fricassera e non si rischia di abboccare non usa un amo in fondo al mare la vita è ricca di pollicine in fondo al mare in fondo al mare con questo ritmo la vita è sempre dolce così anche la razza e il salmone sanno suonare con passione qui c'è la crida ogni coltato e il sud suono non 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 ma il il è in fondo po l' SS ha un in fondo al mare se la sardina fa una moina c'è da impazzire che c'è di bello poi lassù la nostra panda vale di più ogni mollusco sa improvvisare in fondo al mare ogni lumaca si fa un palletto in fondo al mare e tutti quanti ci divertiamo qui sotto l'acqua in mezzo al fango ma che fortuna vivere insieme in fondo al mare dopo me la riascolto mi rende, lo vedete, mi rende troppo di buon umore ok ragazzi io spero davvero questo video vi sia piaciuto tanto quanto è piaciuto a me girarlo tra l'altro io adoro questo trigger ed è forse l'unico trigger in cui mi piace riascoltare me stessa cosa veramente impossibile se no quindi non so lo trovo veramente bello come trigger quindi incrociate le dita e spero questo video vi vada bene spero davvero vi piaccia io quindi penso proprio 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 si è aggiunta allora ti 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 a passare le luci e augurarvi una buona notte buona notte sognitor buona notte sognitor buona notte sognitor good night sweet dreams sweet dreams buona notte sognitor buona notte sognitor buona notte sognitor buona notte sognitor e mando con un bacione enorme spero davvero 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 che questo video vi sia piaciuto perché davvero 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 mi è piaciuto girarlo un bacione da me e dalla sveva qui che mi sta facendo far la sauna ai piedi e cali spero